Allora, riprendiamo. Pisati ha raccontato tantissimo di lei, tra l'altro ha un fan club fortissimo nella provincia di Varese, Sono contento. però volevamo sentirlo raccontare da lei il suo Sanremo con i Comacose e poi i suoi tanti Sanremo. Con i Comacose è sempre un bel Sanremo, prima di tutto mi inorgoglisce perché sono degli autori, loro con i Mamacas che non vengono tanto nominati ma sono l'altra metà dei Comacose che scrivono i brani insieme a Fausta e a Francesca. E mi inorgoglisce perché sono intelligenti nel loro modo di scrivere musica e scrivere parole. E poi sono sinceri, la cosa che viene fuori da questo brano è una grande verità e penso che sia la cosa che arrivi di più. Il brano è una bella canzone scritta bene, di senso, fatta da due persone che ci credono e che raccontano una cosa vera. Questa cosa secondo me ha un grosso valore ed è il motivo per cui fortunatamente siamo insomma nelle posizioni di testa. Sì, io l'ho considerato un brano rivoluzionario perché in questo mondo costantemente in guerra, in lotta, in competizione, con ciò che è accaduto la sera prima con Blanco, in realtà i Comacose parlano della ricostruzione dopo un problema, Grignani addirittura parla di un grandissimo perdono. Forse sono loro la nuova rivoluzione, non quella che distrugge ma quella che riappacifica. C'è questo elemento sicuramente, la parola rivoluzione forse non l'associa, cioè mi sembra un po' tanto. Diciamo che in un panorama così anche, io mi viene da citare il mio buon vecchio amico Finardi, le strofe languide di tutti quei cantanti con le facce da bambini e con i loro cuori infranti, mi sembra che ci sia un po' un eccesso di questa cosa, del cantare l'amore in maniera un po' adolescenziale, anche un po', mi viene da dire banale, invece cantare delle storie, dei sentimenti che non sono quelli usuali, con grande sincerità, e poi soprattutto cantare del riparare le ferite è un buon segno. È vero. E poi il festival è tante cose, lei ha la possibilità di vedere tanti backstage, cosa accade prima e dopo un'interpretazione, ma anche di vedere cosa capita dopo il festival. Quali sono gli aneddoti che ricorda di più? Ah, di tutta la carriera di Re, ma ce ne sono tantissimi. No, ma anche rimanendo a questa edizione, la cosa divertente poi è guardare o prima o dopo il festival con qualcuno o dei protagonisti o di qualche... Ieri sera ce lo siamo visti con gli Eugenio in Via di Gioia e con Valerio Lundini, ci siamo divertiti moltissimo. Poi all'Hotel Londra, dove c'è stato un momento di metatelevisione in cui Valeria Marini telefonava a Fiorello che era in diretta dall'Hotel Londra, noi la riprendevamo, la rimandavamo sui social, è stato insomma, uno si deve adattare a questa specie di Luna Park costante che è Sanremo. E poi c'è un passaggio che mi ha anche incuriosito, perché comunque i Comacose appartengono a quella sfera indie, oggi sono con una grande major. E forse ci sono voluti un po' di anni, ma le grandi major hanno capito dove andare a pescare, perché hanno forse forzato un po' il mercato, abbassando un po' ad una media ponderata. Adesso capiscono invece che è la differenza che può essere mainstream. Io sono molto felice del tuo ottimismo, sono contento che le major siano attente anche a queste cose. Non so quanto sia la loro, adesso uso un termine americano, mi viene mission, mi viene orrendo, però insomma quale sia la loro missione. Mi sembra che con un grande investimento invece sulle cose mainstream, capiscano che ogni tanto ci sia bisogno anche di un po' di contenuto che fa sia catalogo e magari serve anche un po' da traino per aprire nuove strade agli artisti che invece vendono. Cosa vi aspettate da questo Sanremo? Ma secondo me Sanremo è una enorme vetrina, quello che un po' tutti quanti si aspettano, indipendentemente dalla classifica, come si sa i brani funzionano indipendentemente dalla classifica, come storicamente è stato dimostrato. Quindi è un'ottima vetrina, portare una cosa popolare ma di senso, secondo me è la scelta giusta, con la Pesce di Martino, Madame, gli stessi Comacose, insomma ce ne sono parecchi che hanno un contenuto pur facendo delle canzoni pop. E poi cosa accadrà dopo Sanremo? Ci sono progetti, ci sono novità in arrivo? Personali? Sì. Ce ne sono un po', sì, quest'estate sono stato invitato da Stuart Copeland, mio vecchio amico, che è venuto anche a Comerio Microcosmi, sono molto, molto fiero, mi ha invitato a suonare con lui questi 10 concerti che farà in Italia con l'orchestra e suoneremo i pezzi dei Police. Wow. Quindi insomma sono dei grandi successi in posti meravigliosi, Ravello, il Teatro Greco di Taormina, Umbria Jazz, il Castello di Udine,
insomma, sarà una bella gita con il mio amico, e forse riuscirò a coinvolgere anche un mio amico degli Elio Storietese, che adesso non è ancora definito se il contratto è a posto, ma insomma ci sarà anche uno dei miei vecchi amici. Ci sarà anche Varese, ci sarà anche la nostra zona? Al momento, dal calendario che mi hanno dato, no, le più vicine sono Gardone Riviera, il Vittoriale, e poi probabilmente Milano. Varese in questo momento non è nei radar. Bisognerebbe rifare il festival con le giardini estensi, quello potrebbe essere una bella idea. Quindi Lo dico questo, al sindaco. ecco, lo diciamo Al allora sindaco al sindaco di far ripartire il festival ai giardini essensi. La ringrazio tantissimo. Grazie a voi.